If you like Moodle video, you will love Moodle Life Link in the description below Allora, dobbiamo usare una C600 Degli anni 70 1970, vai vecchio, Supersport 454 Let's go Quanto è dietro la dobbiamo fare? C, potenziamento, assetto, C Ma dov'è sullo sterrato? Mi sa che è sullo sterrato, sai? Allora la faccio dal rally Faccio più tendente al fuoristrada, dai Let's go Qual è? Qual era? Questa, vero? La Supersport 454 È bella, però Quanto sono belle le auto così, vedi? Cioè, tu mi stai dicendo che non ti piacerebbe Metti il cazzo nella marmita? No, bro, a me proprio piacerebbe avere da andare in giro una roba del genere Troppo Hai cambiato il vestito? Sì, fra, sono diventato un pinguino in smoking Hai messo lo smoking Eh, bro In questo momento te lo potrei appoggiare sul pinguino No, allora, non faccio parte dell'LGBTQF4XD Let's go, tizio, ci sei? Sti Oh, vedi tu? Sì Ok, vecchio Ti prego, i clacson, sacchi di merda Non sono nemmeno clacsonando Tizio Lo ho già visto Vecchio Lo ho già visto Ma sì Buti però, sacco di merda Tizio mi ha distrutto, regà Tizio ha giocato contro di me Tutti i testimoni Grande, Buti Sai cosa dovrebbero fare, secondo me, su forza? Una lega Tipo competitive Dove Si danno punti in base Anche alla lealtà in cui fai la gara Cioè, se sei una persona che si scontra contro altri Guadagni meno punti Capito? La reputazione, tipo Migo, tipo, è bravo Porco Che macchina di merda No, non gira, bro Non mi ha girato Eh, niente, bro Non so te, ma vecchio Ma è st'auto Comunque scoppietta da morire Spara manetta Ah, è figa È figa da vedere È figa Figa in culo, in realtà Però Non lo so Non ce la vedo Eh, più che altro Vecchio è una C Comunque, vuoi, non vuoi, eh Eh, capito Non ce la vedo Bellina però, dai Non è, non è malvagia Ma in realtà, regà, nell'asfalto si tiene bene Ve lo dico Cioè, scusate, nello sterrato Perché nello sterrato scivoli Quindi, meno male Se Tieni la traiettoria È che qualcuno mi ha Fatto volare Inizialmente Capito Solo per quello Scusate Scusate Ti lamenti Ti lamenti Sei quarto Che cazzo ti lamenti No, vabbè Oh, comunque Booty Boomy Ha fatto una gran bella partita, eh Sicuramente Ma, eh Aspetta Che cazzo manca Nessuno, bro Ah, boom Let's go Boto Sono arrivato all'ora di pranzo Non so come Per inerzia, probabilmente Sì, sì Arrivi lì E poi Che collassi Poi ci hanno dato Lo spumante Ah, bro Sei un alcolizzato Lo sai che tu sei già alcolizzato Oh, sì Ridendo e scherzando Si fa Si fa la cosa Si fa la ruota Va bene Tipo la Si prende un numero A testa E In base al numero Vinci qualcosa, ok Tizio Mi fai rivolare un'altra volta Ti vinco un pene nel culo fortissimo Non il mio Guarda, guarda Ti spingo apposta Vai avanti, dai E Ti dicevo Prendo il numero E dove ne ho vinto? Sei Ah no Scusa, non ho capito Ho capito Bro, sono entrato dentro la Che è questo qui? Fare, ma che cazzo Quanto piotta? Grazie al cazzo Un 4x4 16 Bro, quanto piotta Ti sto andando a prendere il fareglio Vaffanculo, bro Valla a prendere Fra Ho preso Una boccia di vino Fra Teste alcolizzato Non devono Incidare No, fare Dobbiamo vincere tutti Sacco di merda Fare, ma è una gara di squadra Oh, meh merda Qui vecchio curva stretta Oh ragazzi C'avete la mamma veramente Che lavora in un condominio E non dà il resto Tizzo, ci sei? Sì Ti sento un attimino Tra iardare No In realtà Mi sto spengendo Letteralmente Bro Quanto sarebbe bello Dormire io e te Nudi In questo momento Oh Lo facciamo? Sì Guardali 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 che bagarre Guardali che bagarre Ma Raga Ma che cazzo Ma c'è Ma l'hai visto E mi ha spinto fuori? Fra Fare, Elio Top number one Viva l'edilizia Raga Tizio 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 Tizio